Honda NC700S è la moto furba, la moto che costa poco nell'acquisto, nella manutenzione e nel consumo. È prima di tutto adatta all'uso cittadino, ma anche alle gite fuori porta perché è piacevole da guidare con un motore che non mette mai in crisi e ha soluzioni intelligenti come il vano portacasco al posto del serbatoio.